Ricevi la lode, ricevi la gloria, l'onore, oh Signore, l'elevazione. Noi veniamo ancora a rinnovare la nostra fedeltà nel servire te, Cristo Gesù, nel riconoscerti il nostro unico Dio, la roccia sulla quale abbiamo costruito la nostra casa. Signore, vieni a benedirci, perché la tua parola dichiara in Matteo capitolo 18, versetto 18 a 20, dove 2 o 3 sono radunati nel tuo nome. Tu sei in mezzo a noi. Noi crediamo in base alla tua parola, che tu sei qui in mezzo a noi, e quando tu ci sei, Signore, noi non abbiamo più paura. Quando tu ci sei, Signore, noi non abbiamo più preoccupazione. Quando tu ci sei, Signore, noi riusciamo a salire più su con la lode e l'adorazione, e sentiamo la tua presenza tangibile. Stamattina non vogliamo uscire dalla tua presenza come siamo entrati. Per quello, Signore, ancora ti chiediamo di benedire le nostre vite. Vogliamo ancora chiedere al Signore di perdonarci in questa mattinata. Perdona la nostra vita, Signore, perdonaci, esaminaci, papà, se durante la notte, la sera di venerdì, papà, dopo il culto abbiamo mancato in qualcosa, vogliamo chiedere di perdonarci. Alleluia. Perdona la nostra vita, perdonaci, Signore. Noi chiediamo perdono nel nome di Cristo Gesù. Perdonaci, Signore, se è tutto ciò che noi vogliamo, se è tutto ciò che desideriamo, se è tutto ciò che amiamo. In Matteo capitolo 18 dice: io vi dico in verità che tutte le cose che legherete sulla terra saranno legate nel cielo, e tutte le cose che scioglierete sulla terra saranno sciolte nel cielo. In verità vi dico, anche se 2 di voi sulla terra si concordano a domandare una cosa qualsiasi, quella sarà loro concessa dal Padre mio che è nei cieli. Poiché dove 2 o 3 sono riuniti nel nome del Signore, lì sono io in mezzo a loro. Parola di Cristo Gesù. Alleluia. In base a questa parola che è spirito e vita, noi invochiamo lo spirito e la vita di questa parola in questa chiesa, in questo istante, nel nome di Cristo Gesù. Che tutto ciò che è spirito impuro, spirito che è vagante, esce da questa chiesa nel nome di Cristo Gesù. Noi abbiamo alleanza con Dio attraverso la vita di Cristo Gesù, per il sangue prezioso che Egli ha versato, il sangue di sopra del sangue di Abele, il sangue che grida amore, il sangue che ci purifica, ci santifica. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù. Invoco ancora il sangue di Cristo Gesù. Oh Signore, lavami, purificami con il tuo sangue, Signore. Che l'atmosfera di questa chiesa sia purificata dal tuo sangue, Cristo Gesù. Noi ci teniamo, Signore, sull'altare costruito dalla mano del nostro Abba Padre, e invochiamo il sangue di Cristo, perché nel sangue di Gesù c'è la vita di Gesù. Nel sangue di Cristo c'è la vita di Gesù. È proprio nel suo sangue che Egli ci ha dato la sua vita. Noi invochiamo quel sangue, il sangue di Cristo Gesù, il sangue di Cristo Gesù, il sangue di Cristo Gesù, il sangue dell'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo, non la copre ma la cancella. Il sangue di Cristo Gesù. Se noi invochiamo il tuo Spirito Santo, Spirito Santo, inondaci di te, riempici della tua potenza, libera la nostra mente, tu che rinnovi la nostra mente. Spirito dell'Eterno, ti invochiamo nel nome di Cristo Gesù. Spirito dell'Eterno, Spirito dei 420, soffia in questa chiesa, soffia nel nome di Cristo Gesù, soffia nel nome di Cristo Gesù, soffia nel nome di Cristo Gesù. Spirito Santo, che la tua presenza sia un fuoco in questa chiesa, consuma tutto ciò che non è tuo, consuma nel nome di Cristo Gesù, consuma nel nome di Cristo Gesù, consuma nel nome di Cristo Gesù, consuma nel nome di Cristo Gesù. Spirito Santo, vieni, insegnaci la tua parola, guida ogni cosa, manifesta la tua potenza, manifesta la tua potenza. Spirito Santo, ancora noi invochiamo il tuo fuoco, consuma tutto ciò che non ti appartiene. Spirito dell'Eterno, consuma tutto ciò che non viene da te. Noi non abbiamo alleanza con lo spirito di famiglia, il spirito impuri, abbiamo alleanza con Dio attraverso la vita di Cristo Gesù, la vita dell'agnello di Dio. Per quello tutto ciò che è spirito impuro riceve il fuoco che viene dallo Spirito Santo, il fuoco che viene dal nome di Cristo Gesù. Purifica, liberaci, manifesta la tua potenza. Spirito dell'Eterno, glorificati, rinnova la nostra mente, come sta scritto in Romani capitolo 8. Spirito Santo, rinnovaci, rinnovaci nel nome di Cristo Gesù. Rinnovaci, Spirito Santo. Alleluia, gloria, gloria a Gesù.
Santo, degno Egli è. Allo stesso modo ancora lo Spirito viene in aiuto alla nostra debolezza, perché non sappiamo pregare come si conviene, ma lo Spirito intercede Egli stesso per noi con sospiri ineffabili. Benedetto è il nome di Gesù. In Romani capitolo 8 versetto 31 dice, alleluia, che diremo dunque riguardo a queste cose? Se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Colui che non ha risparmiato il proprio figlio, ma lo ha dato per noi tutti, non ci donerà forse anche tutte le cose con lui? Chi accuserà gli eletti di Dio? Dio è colui che li giustifica. Chi li condannerà? Cristo Gesù è colui che è morto e ancora più è risuscitato e alla destra di Dio e anche intercede per noi. Chi ci separerà dall'amore di Cristo? Sarà forse la tribolazione, l'angoscia, la persecuzione, la fame, la nudità, i pericoli, la spada. Amen. Alleluia. In Romani capitolo 8, alleluia, 28 dice che ogni or sappiamo che tutte le cose cooperano al bene di quelli che amano Dio, il quale sono chiamati secondo il suo disegno. Ma Giobbe dice chi è senza intelligenza offusca i disegni di Dio. E noi in Romani 8 versetto 28 vediamo che anche le cose, le situazioni che tu stai vivendo, Dio lo sa e perché lo permette. Nulla ti può succedere se Dio non lo permette. E quando Dio permette determinate cose che tu non capisci perché sei stanca, alleluia, tutto ciò per formarci affinché quando Egli ci benedirà sapremo ottenere la benedizione, sapremo curare la benedizione. Amen. Vogliamo ringraziare Dio. Alleluia. Nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Vogliamo accomodarci. Aprire le nostre Bibbie in Daniele, capitolo 3, versetto 1 a 30. È lungo i versetti, ma per capire il messaggio della parola di Dio che il suo Santo vuole insegnarci, dirci, siamo obbligati a leggere tutti i 30 versetti, amen, per poter, alleluia, capire ciò che lo Spirito Santo vuole dirci. Lo Spirito Santo vuole fortificare la nostra fede. Tante fratelli e sorelle nati di spirito d'acqua, salvati, battezzati dallo Spirito Santo, quando c'è stata la difficoltà hanno abbandonato Dio. Tanti perché i fidanzati o la fidanzata li ha lasciati hanno abbandonato Dio. Tanti nel deserto come il popolo di Israele mormorava contro Dio, come per dire ma Signore se serviti è così, è meglio come ero prima, ma come eri prima è la morte, quello che Cristo ti offre è la vita eterna. Allora bisogna insegnare alla Chiesa che Cristo ci ha salvato, non che le cose vadano tutto bene. Per quello c'è un cantico che dice Egli non ha promesso sempre il sole né che la tempesta non ci sarà, ma una cosa Cristo ci ha promesso, la vittoria, perché Egli ha vinto, ha trionfato sulla croce di Golgota. La morte non ha potuto trattenerlo. La terra che lui aveva creato e che poi morto fu seppellito, ha dovuto vomitarlo. Scusatemi il termine, ma è tremendo. Alleluia. Si è detto terra, la terra si è detto cosa fai qui, mio creatore? Alleluia. Ha dovuto aprire la bocca affinché Cristo esca nel nome suo. Dio, Cristo Gesù è Dio. Cristo Gesù è potente. Cristo Gesù, oh, non c'è un Dio al di sopra di lui. Egli è l'unico Dio. Per quello in Isaia 43, 10 dice proprio così. Non c'è un Dio al di fuori di lui e non ci sarà un altro Dio al di fuori di lui. Quello che Dio ci chiede è di credere. Amen. E lo vedremo. I 3 compagni di Daniele nella fornace. Alleluia, non andava. La loro vita, la tua vita è stata messa in rischio. Alleluia, per la fede. La tua vita è stata messa che rischiavi di morire come Paolo. La tua vita è stata messa in rischio come Pietro. Come è stata provata la tua fede? Qualcosa ti è stato tolto per formarti, perché il vasellaio è lui. Il vaso siamo noi, sai, quando vai dal vasellaio, dopo che ha finito di fare il vaso, cosa deve fare? Deve mettere il vaso nel fornace, giusto l'italiano, e farla come cuocere affinché di poter usarla, se no ci sarà, non potrà resistere, perché se prende un vaso che non è entrato nel fornace, è un vaso che non serve a nulla, se è seccato da solo fuori, ha delle come si dice, crespe, come si dice in italiano? Crepe. Perché non ha ricevuto il forno, il fuoco,
per essere ben un vaso fatta bene, possiamo usare questi termini qui. Leggiamo la parola di Dio, amen. Il re Nabucodonosor fece una statua d'oro, alta 70 cubiti e larga 6 cubiti, e la collocò nella pianura di Dura, nella provincia di Babilonia. Poi il re Nabucodonosor fece convocare i satrapi, i prefetti, i governatori, i consiglieri, i tesorieri, i giureconsulti, i magistrati e tutte le autorità delle province perché venissero all'inaugurazione della statua che egli aveva fatto erigere. Allora i satrapi, i prefetti e i governatori, i consiglieri, i tesorieri, i giureconsulti, i magistrati e tutte le autorità delle province vennero all'inaugurazione della statua che il re Nabucodonosor aveva fatto erigere. Tutti stavano in piedi davanti alla statua eretta da Nabucodonosor. Allora l'arato gridò forte: a voi gente di ogni popolo, nazione e lingua, si ordina quanto segue: nel momento in cui udrete il suono del corno, del flauto, della cetra e dell'ira, del salterio, della zampogna e di ogni specie di strumenti, vi inclinerete e adorerete la statua d'oro che il re Nabucodonosor ha fatto erigere. Chi non si inclina per adorare sarà immediatamente gettato in una fornace ardente. Non appena tutti i popoli ebbero udito il suono del corno, del flauto, della cetra, della lira, del salterio e di ogni specie di strumenti, gli uomini di ogni popolo, nazione e lingua si inclinarono e adorarono la statua d'oro che il re Nabucodonosor aveva fatto erigere. In quello stesso momento alcuni caldei si fecero avanti e accusarono i giudei, dicendo al re Nabucodonosor: o re, possa tu vivere per sempre. Tu hai decretato, o re, che chiunque ha udito il suono del corno, del flauto, della cetra, della lira, del salterio, della zampogna e di ogni specie di strumenti deve inclinarsi per adorare la statua d'oro. Chiunque non si inclina e non adora deve essere gettato in una fornace ardente. Ora ci sono dei giudei ai quali tu hai affidato l'amministrazione della provincia di Babilonia, cioè Sadrap, Mesach e Abednego, che non ti hanno ascoltato, non adorano i tuoi dei e non si inclinano alla statua d'oro che tu hai fatto erigere. Allora Nabucodonosor, irritato e furioso, ordinò che gli portassero Sadrach, Mesach e Abednego. Questi furono condotti alla presenza del re. Nabucodonosor disse loro: Sadrach, Mesach, Abednego, è vero che non adorate i miei dei e non vi inclinate davanti alla statua d'oro che io ho fatto erigere? Ora, appena udrete il suono del corno, del flauto, della cetra, della lira, del salterio, della zampogna e di ogni specie di strumenti, siate pronti a inclinarvi per adorare la statua che io ho fatto. Se non la adorate, sarete immediatamente gettati in una fornace ardente.
e quale Dio potrà liberarvi dalla mia mano? Sadrap, Mesach e Abednego risposero al re: o Nabucodonosor, non abbiamo bisogno di darti risposta su questo punto, ma il nostro Dio che noi serviamo ha il potere di salvarci e ci libererà dal fuoco della fornace ardente e dalla tua mano, o re. Anche se questo non accadesse, sappi, o re, che comunque noi non serviremo i tuoi dei e non adoreremo la statua d'oro che tu hai fatto erigere. Allora Nabucodonosor si infuriò e l'espressione del suo viso mutò completamente nei riguardi di Sadrap, Mesach e Abednego. Egli ordinò che si arroventasse la fornace 7 volte più del solito. Poi ordinò agli uomini più vigorosi del suo esercito di legare Sadrap, Mesach e Abednego e di gettarli nella fornace ardente. Allora i 3 uomini furono legati con le loro tuniche, le loro vesti, i loro mantelli e tutti i loro indumenti e furono gettati in mezzo alla fornace ardente. Poiché l'ordine del re era perentorio e la fornace era arroventata, il calore uccise gli uomini che avevano gettato Sadrap, Mesach e Abednego nel fuoco. E questi 3 uomini, Sadrap, Mesach e Abednego, caddero legati in mezzo alla fornace ardente. Allora il re Nabucodonosor fu spaventato e andò in gran fretta a dire ai suoi consiglieri: non erano 3 gli uomini che abbiamo legati e gettati in mezzo al fuoco ardente? Quelli risposero e dissero al re: certo, o re. Eppure disse ancora il re: io vedo 4 uomini sciolti che camminano in mezzo al fuoco senza avere sofferto nessun danno, e l'aspetto del quarto è simile a quello di un figlio dei dei. Nabucodonosor si avvicinò alla bocca della fornace ardente e disse: Sadrap, Mesach, Abednego, servi del Dio Altissimo, venite fuori. E Sadrap, Mesach e Abednego uscirono dal fuoco. I satrapi, i prefetti, i governatori e i consiglieri del re si radunarono, osservarono quegli uomini e videro che sopra i loro corpi il fuoco non aveva avuto nessun potere e che neppure un cappello del loro capo era stato bruciato, che le loro tuniche non erano alterate e che essi non avevano neppure odore di fuoco. Nabucodonosor prese a dire: benedetto sia il Dio di Sadrap, di Mesach e di Abednego, il quale ha mandato il suo angelo e ha liberato i suoi servi che hanno confidato in lui, hanno trasgredito l'ordine del re, hanno esposto i loro corpi per non servire né adorare alcun altro Dio che il loro. Perciò ordinò quanto segue: chiunque ha qualsiasi popolo, nazione o lingua appartenga dirà male del Dio di Sadrap, Mesach e Abednego sia fatto a pezzi e la sua casa ridotta in un letamaio, perché non c'è nessun altro Dio che possa salvare in questo modo. Allora il re fece prosperare Sadrap, Mesach e Abednego nella provincia di Babilonia. Fin qui la lettura della parola di Dio. Ho detto che per capire questa storia della vita dei nostri 3 fratelli siamo obbligati a leggere i 30 versetti per capire
la parola di Dio. Noi vediamo la fede dei 3 compagni di Daniele stamattina seduta qui offrendo la primizia all'Eterno. È bello leggerla, è bello ascoltarla, ci edifica, ci fortifica, ma sono delle vite che sono state messe in rischio, alleluia, per manifestare la fede, alleluia, che in Dio e glorificare il nome del nostro Dio. Noi abbiamo visto, fratelli e sorelle, come siamo stati messi alla prova quando è venuto il coronavirus. Le nostre fede sono stati provati, c'è entrato la paura di incontrare le autorità, la paura di non poter venire in chiesa, la paura di salutarci, avevamo paura pure di salutarci. Dio stava attestando così la mia fede, la tua fede. Non c'è un altro modo che il nostro Dio attesterà la nostra fede, non c'è. Noi dobbiamo avere fede di questo Dio o no, dobbiamo scegliere o credere o non credere. Se noi crediamo in qualsiasi situazione, noi non dobbiamo avere paura di continuare a vivere come viviamo, amen, perché noi dobbiamo sapere che noi viviamo in questo mondo, ma noi non siamo di questo mondo. Chi non crede in Dio, chi non conosce la parola, ci prenderà come gente che sono pazzi, ma fratelli e sorelle, è la verità. Noi viviamo, dice il Signore Gesù al Padre, io non ti dico di togliere, ma di conservarli, di proteggerli dal mondo, cioè dal maligno. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. La vita dei nostri fratelli arriva che questo re Nabucodonosor fece attraverso anche l'interpretazione del sogno del nostro fratello Daniele, ma lui non ha capito, ha errato come Dio voleva che lui si comportasse. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Il re Nabucodonosor fece una statua d'oro alta 70 cubiti e larga 6 cubiti e la collocò nella pianura di Dura, nella provincia di Babilonia. Allora noi vediamo che il re, dopo che egli ebbe l'interpretazione dei suoi sogni attraverso la vita del nostro fratello Daniele, viene proprio questo stato d'oro, perché nel suo sogno egli l'ha visto. Ma Nabucodonosor fa questo stato d'oro e vuole che tutto il suo popolo l'adora. Ma chi adora il Dio degli ebrei, chi adora il Dio del nostro padre Abramo, Isacco e Israele, non può inclinarsi per adorare, ma lì ti sarà messa in rischio la tua vita. Alleluia. E tu per salvare la tua vita dirai a te e ai tuoi figli: adorate, fa niente, tanto così non moriamo. Ma è lì che noi pecchiamo, è lì che Dio si allontana da noi, perché in quel momento noi pecchiamo e ciò che allontana Dio da noi si chiama il peccato. Amen. Trasgredendo, inginocchiandoci. Vediamo la vita di Elia, i 450 profeti di Baal si erano inclinati, adorato, benedetto sia il nome di Dio. Ma Elia no, Elia pensava che era da solo. Abbiamo meditato, non so che giorno era, poi Dio disse a Elia, vai, ungi. Tra di loro c'era il re di Siria, il re di Israele, Eliseo, e c'erano ancora 7000 uomini che non si erano inginocchiati, che la loro bocca non aveva adorato il Dio Baal. Alleluia. Dio vede la nostra bocca cosa fa. Dio sente la lode che la nostra bocca dà. Per quello Dio preferisce che non critichiamo, che non giudichiamo, perché non tocca a noi. Ciò che tocca a noi è usare la bocca, lodarlo, usare la bocca, glorificarlo, usare la bocca per predicare, usare la bocca per evangelizzare. Il giudizio appartiene all'Eterno. È giusto che sia così. Dice: tu che giudichi il tuo fratello, sei sicuro tu di essere a posto e noi non siamo a posto, perché attraverso Cristo la Bibbia ci insegna, anche sotto la grazia, che attraverso i nostri pensieri senza lato abbiamo peccato contro Dio. Per quello quando noi preghiamo qui chiediamo ogni volta al Signore di perdonarci. Vogliamo essere figli ubbidienti, umiliandoci, alleluia, alla presenza di Dio, chiedendo perdono nel nome potente e prezioso di Cristo Gesù. Il versetto 2 dice: poi il re Nabucodonosor fece convocare i satrapi, i prefetti, i governatori, i consiglieri, i tesorieri, i giureconsulti, i magistrati e tutte le autorità delle province perché venissero all'inaugurazione della
statua che egli aveva fatto erigere. Noi vediamo nel paese di Venegono domani faranno questa mercatini natalizia e vedremo tanti uomini che escono. Per noi è bello, per noi ci sta, ma tutto questo è idolatria. È idolatria, fratelli e sorelle. È vero, usciamo, compriamo qualcosa, ma è idolatria. Una volta i nostri fratelli non prendevano patto di queste cose, perché in tutte queste cose ci sono dei spiriti, ci sono dei demoni. Tante volte direte profetessa Fatima, non ci spaventare, ma è la verità del genere umano questo. E per quello tante volte, fratelli e sorelle, i nostri fratelli una volta non volevano prendere patto di questo. Noi oggi siamo più aperti, amen. Ma nello stesso momento bisogna essere prudenti, amen. Vogliamo leggere Daniele capitolo 2, 49. Chi ha Daniele capitolo 2, 49, vogliamo leggerla? Daniele chiese al re di affidare a Sadrach, Mesach e Abednego l'amministrazione della provincia di Babilonia, ma Daniele rimase alla corte del re. Amen. È Daniele che ha chiesto al re di affidare a Sadrach, Mesach e Abednego l'amministrazione della provincia di Babilonia. Allora i nostri tre fratelli avevano un'occupazione onorevole. Daniele era un gradino in più, ma anche loro tre facevano parte del governo che governava al tempo del re Nabucodonosor. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Il versetto 12 dice: ora ci sono dei giudei ai quali tu hai affidato l'amministrazione della provincia di Babilonia, cioè Sadrach, Mesach e Abednego, che non ti danno ascolto, non adorano i tuoi dei e non si inclinano alla statua d'oro che tu hai fatto erigere. Il re Nabucodonosor doveva sapere questi 4 uomini, Daniele con i suoi 3 amici, i suoi 3 compagni, che avevano altri dio al di fuori dei dio dei babilonesi. Non adoravano le statue, non adoravano il Dio Baal, alleluia. Loro adoravano il Dio del loro padre, il Dio di Israele. Perché se Nabucodonosor aveva posso usare un po' di intelligenza, avrebbe capito che il sogno che lui ha fatto e che ha avuto l'interpretazione, e nessuno poteva dare l'interpretazione se non prima dare il sogno, senza che Nabucodonosor aprisse bocca. Daniele diede prima il sogno e diede l'interpretazione del sogno. Ma vediamo l'orgoglio, alleluia, cosa ti può spingere a fare? Dimenticare anche dove hai mangiato ieri, perché stai bene adesso. Bisogna stare attenti. Per quello Dio diceva a Giosuè di dire a Israele di meditare la sua parola notte e giorno e di legarselo pure al collo. E quando ogni volta che Dio parla, se tu leggi l'Antico Testamento, Dio dice quando io vi ho liberato dall'Egitto, alleluia, quando io vi ho liberato dalla schiavitù, ricordatevi di me, perché Dio ha la tendenza di insegnare l'uomo a non dimenticare dove lui ci ha tirato fuori. Oggi Dio ci ha liberato anche noi che siamo salvati per grazia dalla schiavitù del peccato, alleluia. Oggi la vita che abbiamo possiamo ognuno di noi testimoniare e dare lode e gloria a questo Dio. Benedetto è il nome del Dio del nostro padre Abramo, Isacco e Israele. Anche noi Dio ci ha liberato dalla schiavitù del peccato. Anche noi eravamo schiavi del peccato, fratelli e sorelle, e la grazia e la misericordia di Dio ci ha liberato. Allora Dio aveva la tendenza di ricordare Israele, di non dimenticare dove lui li ha presi, di non dimenticare dove lui li ha raccolti, di non dimenticare che lui ha aperto il Mar Rosso per loro, di non dimenticare che lui ha fatto scaturire l'acqua nella roccia, di non dimenticare che hanno mangiato il pane degli angeli. Dio ogni volta ricordava Israele di non dimenticare. Tante volte quando dimentichiamo pretendiamo un modo non più spirituale ma carnale a Dio. È sbagliato così, perché non siamo più uomini né donne carnali, ma siamo uomini e donne spirituali. Vogliamo leggere Romani 13 versetto 1 a 7. Qualcuno prende la Bibbia? Primo Timoteo capitolo 2, 1
2, primo Pietro capitolo 2, 13 a 17, Matteo 22, 37 a 38, c'è un po' da leggere per capire meglio. Romani capitolo 13, versetto 1 a 7, primo Timoteo capitolo 2, versetto 1 a 2. Ogni persona stia sottomessa all'autorità superiore, perché non vi è autorità se non da Dio, Amen. e quelle che esistono sono stabilite da Dio. Perciò chi resiste all'autorità si oppone all'ordine di Dio. Quelli che vi si oppongono si attireranno addosso una condanna. Infatti i magistrati non sono da temere per le opere buone, ma per le cattive. Tu non vuoi temere l'autorità? Fa il bene e avrai la sua approvazione, perché il magistrato è un ministro di Dio per il tuo bene. Ma se fai il male, temi, perché egli non porta la spada in vano. Infatti è un ministro di Dio per infliggere una giusta punizione a chi fa il male. Perciò è necessario stare sottomessi non soltanto per timore della punizione, ma anche per motivo di coscienza. E anche per questa ragione che voi pagate le imposte. Amen, Perché fino al 7. essi, fino al 7. Sì. Perché essi, che sono costantemente dediti a questa funzione, sono ministri di Dio. Rendete a ciascuno quel che gli è dovuto, la imposta a chi è dovuta l'imposta, la tassa a chi la tassa, il timore a chi il timore e l'onore a chi è l'onore. Amen. Quando noi leggiamo Romani capitolo 13, versetto 1 a 17, allora diremo che i 3 compagni di Daniele non dovevano ribellarsi al re, dovevano inclinarsi, adorare la statua d'oro. Bisogna stare attento quando leggi la parola di Dio e cercare, se non la capisci, la guida che Dio ha stabilito sulla tua vita, che ti insegna e che ti guida attraverso la parola di Dio. Profetessa o pastore o dottore apostolo, io non capisco questo, e insieme ci si chiarisce con la parola. Alleluia. Noi siamo chiamati a osservare Romani capitolo 13, versetto 1 a 7, quando la cosa non è contraria alla parola di Dio. Perché noi abbiamo un capo al di sopra della legge umana, è di Dio. Quando la legge ci dice di andare ad adorare delle statue d'oro, come nel caso dei 3 compagni di Daniele, noi prendiamo l'autorità e diciamo di no. Perché nel leggere Romani capitolo 13 che ha scritto l'apostolo Paolo, è come noi dobbiamo sottometterci a tutto ciò che l'autorità dice, fin quando non è contrario alla parola di Dio, fin quando non ci porta a peccare contro il nostro Dio. Ma se ci porta, come nel caso dei 3 amici di Daniele, noi diciamo di no. Abbiamo l'intelligenza, fratelli e sorelle, perché fin quando andrà bene noi abbiamo la Bibbia, ma quando i tempi saranno ancora più difficili, anche avere la Bibbia sarà un rischio. Allora la Bibbia deve essere nella tua mente. Perché Dio ci invita a leggere? Perché più noi leggiamo, più i passaggi della parola di Dio nella nostra mente. Alleluia. Chi ha 1 Timoteo capitolo 2, versetto 1 a 2, 1 Timoteo capitolo 2, versetto 1 a 2, 1 Pietro capitolo 2, 13 a 17, Matteo 22, 37 a 38. Esorto dunque, prima di ogni altra cosa, che si facciano suppliche, preghiere, intercessioni, ringraziamenti per tutti gli uomini, per i re e per tutti quelli che sono costituiti in autorità, affinché possiamo condurre una vita tranquilla e quieta, in tutta pietà e dignità. Nel Giacomo la Bibbia ci insegna che la preghiera del giusto muove il braccio dell'Eterno. Abbiamo visto ieri nel meditare di questa donna che Satana teneva legato. Gesù spiega che se con l'aiuto dello Spirito Santo che lui caccia i demoni, vuol dire che il cielo, chi è in cielo? È Dio, si è avvicinato a Israele, fratelli e sorelle. Noi vediamo in 1 Timoteo capitolo 2 versetto 1 a 2, Paolo dice di pregare anche per le autorità, affinché anche noi, mentre soggiorniamo su questa terra di viventi, possiamo vivere una vita tranquilla. Non avete dato un amen al Signore?
Amen. Noi dobbiamo pregare per il governo italiano. Noi dobbiamo pregare per coloro che ci governano. Hanno bisogno delle nostre preghiere, fratelli e sorelle, perché fisicamente hanno voce, ma spiritualmente no. Spiritualmente non sono riconosciuti davanti a Dio, spiritualmente sono poveri, spiritualmente non possono alzare perché non conoscono, non adorano Dio come la sua parola lo comanda. E noi che lo facciamo, che apparteniamo a un paese, dobbiamo pregare per il governo di questo paese. È così che Paolo ci sta insegnando in 1 Timoteo capitolo 2, 1 a 2, 1 Pietro capitolo 2, 13 a 17, Matteo 22, versetto 37 a 38. Chi ha 1 Pietro capitolo 2, 13 a 17, Matteo capitolo 22, versetto 37 a 38. Siate sottomessi per amore del Signore a ogni umana istituzione, al Re come al sovrano, ai governatori come mandati da Lui per punire il malfattore e per dare lode a quelli che fanno il bene, perché questa è la volontà di Dio, che facendo il bene turiate la bocca all'ignoranza degli uomini stolti. Fate questo come uomini liberi, che non si servono della libertà come di un velo per coprire la malizia, ma come servi di Dio. Onorate tutti, amate i fratelli, temete Dio, onorate il Re. Amen. Quando tu temi Dio, onori le persone che sono state stabilite su di te. Dice il versetto 17, onorate il Re. Fino a un punto che il Re non ci porta come Nabucodonosor ad adorare una statua d'oro. È idolatria. Allora noi diciamo di no, ma non che ci ribelliamo alle autorità, diciamo di no perché noi non adoriamo altro Dio al di fuori del nostro Dio, che Gesù Cristo nostro Signore ci ha insegnato di pregare e adorarlo in spirito e verità. Chi ha Matteo 22, 37 a 38? Matteo 27 22 versetto 37 a 38. Gesù gli disse: ama il Signore Dio tuo con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima e con tutta la tua mente. Questo è il grande e il primo comandamento. E questo è quello che metteva in pratica i 3 compagni di Daniele. Ama il Signore Dio tuo con tutto il tuo cuore, con l'anima e con tutte le tue forze. Quando tu l'ami così, la tua vita non hai più paura di perderla per Lui. Gesù dice: chi perderà la sua vita per Lui la guadagnerà, ma chi cercherà di salvare la sua vita, alleluia, ribellandosi a Lui, lo perderà. Questo dice la parola di Dio. Chi perderà la sua vita per chi? Per Gesù la guadagnerà. Gesù ha perso la sua vita per chi? Per noi. L'ha riguadagnato sì o no? Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù. Versetto 16. Versetto 16. Alleluia. Sadrap, Mesach e Abednego risposero al re: oh Nabucodonosor, noi non abbiamo bisogno di darti risposta su questo punto, perché Nabucodonosor li ha convocati, perché questi caldei andarono da re a denunciare i giudei che non adoravano la sua statua d'oro. Ma Nabucodonosor doveva essere saggio, fratelli e sorelle. Ma tutto questo è Romani capitolo 8, 28. Ogni cosa coopera al bene di coloro che amano, che temono Dio. Perché qui i 3 compagni di Daniele hanno visto la gloria di Dio. Alleluia. Hanno potuto raccontare la potenza di Dio, non di ciò che hanno sentito dai loro padri, fratelli e sorelle, che sono venuti dall'Egitto. Anche loro hanno visto la potenza, anche loro sono stati vicini al 4 uomo, ma bisognava scendere nella radice della nostra fede, se è stabile, se ha ricevuto il terreno, l'acqua giusta, per dire: Signore, per vita e per morte noi non adoreremo altro Dio al di fuori di te. Benedetto sia il nome di Gesù. Allora hanno questa autorità davanti a Nabucodonosor, perché cos'è che può fare se non è toccare la loro vita? Alleluia. E loro erano arrivati al punto per dire: no,
Nabucodonosor, re di Babilonia, è esagerato. Tu sai che noi temiamo il Dio vivente, il Dio degli ebrei. Tu non puoi chiederti, vuol dire che vuoi la nostra vita, allora prendila. Oh, Shikabasai. Ma il nostro Dio che noi serviamo ha il potere di salvarci e ci libererà dal fuoco della fornace ardente e dalla tua mano, o re. Anche, versetto 18, sottolinealo, anche se questo non accadesse, sappi, o re, che comunque noi non serviremo i tuoi dei e non adoreremo la statua d'oro che tu hai fatto erigere. Allora noi diremo nel versetto 16 a 17, oh, quale fede dei nostri fratelli. Oh, Teleshikabasai, una fede concreta, una fede determinata, ma scendono ancora davanti a Nabucodonosor per dire, anche se questo non accadesse, sappi, o re, che noi, comunque noi non serviremo i tuoi dei e non adoreremo la statua d'oro che tu, re, hai fatto erigere, perché questo sarebbe peccare contro il nostro Dio. Allora noi diciamo di no. Vedete, fratelli e sorelle, Romani 13, Primo Pietro, capitolo 2, loro hanno detto di no. Lì hanno disobbedito a chi? A re, stabilito su di loro. Ma questo re li portava a peccare contro chi è stabilito sopra il re, cioè Dio. Alleluia. Versetto 18. 18, abbiamo letto 18, Marco, leggiamo qualche versetto, Salmo 46, versetto 1, Salmo 56, 4, Salmo 46, versetto 1, Salmo 56, versetto 4, Marco 8, 38, Luca 9, 26. Salmo 46, 1, Salmo 56, 4, Marco capitolo 8, versetto 38, Luca 9 a 26. Sì. Dio è per noi un rifugio e una forza, un aiuto sempre pronto nelle difficoltà. Amen. Chi ha Salmo 56, 4? Marco 8, 38, Luca 9, 26. In Dio di cui lodo la parola, in Dio confido e non temerò. Che mi può fare il mortale? Chi ha Marco 8, 38, Luca 9, 26. Perché se uno si sarà vergognato di me e delle mie parole in questa generazione adultera e peccatrice, anche il figlio dell'uomo si vergognerà di lui, quando verrà nella gloria del Padre suo con i santi angeli. C'è Luca 9, 26. Perché se uno ha vergogna di me e delle mie parole, il figlio dell'uomo avrà vergogna di lui, quando verrà nella gloria sua e del Padre e dei santi angeli. Questa parola è più per i nostri giovani, la generazione giovane, insegnarli, sensibilizzarli, di non vergognarsi di essere cristiani evangelici, di non vergognarsi di appartenere a Cristo Gesù, ma con l'autorità data dallo Spirito Santo, della presenza della vita dello Spirito Santo che noi, tu sei cristiana evangelica, sì, io sono cristiana evangelica, servo Cristo, amo Cristo. Se vuoi venire sabato, abbiamo la riunione dei giovani, vieni anche tu. Dobbiamo essere orgogliosi di parlare di Gesù, dobbiamo essere orgogliosi di presentare Cristo Gesù e sensibilizzare noi, guida stabilito dallo Spirito Santo, di guidare i greci di Dio, di aiutare i giovani a dire che non siamo noi a vergognarci di appartenere a questo Dio straordinario, ma è il mondo che bestemmia in nome di Dio, è il mondo che non si vergogna, non ha pudore, è il mondo che ha legalizzato che è tutto lecito, che si deve vergognare, non il figlio di Dio, non chi teme Dio. Allora i giovani vanno sensibilizzati, vanno insegnati, vanno imparati, fratelli e sorelle, avere fiducia, a testimoniare Cristo Gesù. Benedetto sia il nome di Gesù. I miei figli
invitarono, quando non ero ancora serva, guida della chiesa, e dei pastori nel loro liceo. E c'erano delle mamme che poi sono diventate mamme, erano giovani, e si sono avvicinati così fieri di miei figli dicendo: ma è vero che tu hai invitato il pastore durante la religione al liceo e lui ha portato cos'è la chiesa evangelica, cos'è, come noi serviamo Dio? E i miei figli hanno detto sì, abbiamo fatto. Il prof di religione ha detto se era possibile, l'abbiamo fatto, e così abbiamo potuto parlare di Gesù ai giovani, fratelli e sorelle. Allora queste sorelle erano meravigliati, perché dicevano che loro si vergognavano che i loro compagni sapessero che loro erano cristiani evangelici. Oggi ripiangono, ma tante volte è la guida che non delibera la parola, affinché la mente, i pensieri che Satana inculca nella mente muoiano, che non abbiano radici, perché poi se quel seme, ma se sanno che sei evangelica, ma che vergogna, ma dai, poi ti prendono in giro. Questa è la voce dell'avversario. Ma chi bestemmia non dice ma dai, se bestemmia la gente prende in giro, questo non lo dice. Ma quando si tratta di Dio, allora svergogna lui, shikabasai. Svergogna lui. Quando io predico la parola di Dio e arrivo davanti ai bancarelli e mi dicono signora oggi sei calma, dico io sono sempre calma, perché chi predica il Vangelo è calma, ma chi è bestemmia nessuno lo dico oggi sei calma, mi fa sì, quello è vero. Loro mi dicono a me quello è vero. Allora chi sta nel vero? Noi, perché la verità viene da Cristo Gesù. Alleluia. Voi conoscerete la verità vi renderà liberi, dice la parola di Dio. Allora se tu vedi un uomo che viene a comprare il pollo, bestemmia, e vuole che noi che evangelizziamo sentiamo che stai insultando il nome di Dio, e il giorno dopo quando viene nessuno dice sei calmo, e quando io dico accetta Gesù, Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unico figlio affinché chiunque crede in lui non perisca, tu mi dici il giorno dopo sei calmo, e dico allora devi dire a chi ha bestemmiato ieri sei calmo oggi, perché non lo dici a me, me lo dici, c'è qualcosa che non quadra. Signora, sai che anch'io loro non li sopporto, però non dici che sono calmi. Tu non li dici che sono calmi. E così li azzittisci, giusto l'italiano, li azzittisci. E tutti quelli che ti guardano per dire, ma sei calma, sentono che, ma è vero, ha ragione. Perché chi bestemmia noi non gli diciamo che oggi sei calmo. A loro che devi dire che sono calmo. E loro ridono, ma nel ridere tu hai depositato la verità che è Cristo Gesù. Amen. Noi dobbiamo dire la verità, hanno bisogno della verità, quello che dice lo Spirito Santo. Allora Nabucodonosor si infuriò, guardate cosa succede, e l'espressione del suo viso mutò completamente nei riguardo di Sadrach, Mesach e Abednego. Lì lo spirito di Satana si manifestò, come per dire voleva aiutarvi, così non vi gettavo nel fornace ardente. Dai, inclinatevi, adorate, così vi salvate la vostra vita. E quando i tre amici, i tre compagni di Daniele sono rimasti fermi sulla loro fede, dichiarando a chi appartengono, Satana manifesta la collera nel cuore di Nabucodonosor. La Bibbia dice che il suo volto, il suo viso mutò completamente nei riguardi di Sadrach, Mesach e Abednego. Erano uomini che amministravano, che governavano nel regno di Nabucodonosor. Anche se io lavoro con te, io non pecco come te, io sono fedele a mio Dio. Amen. Alleluia. Quando tu non fai quello che Satana vuole, il suo viso cambia. Vedi che comincia a portare le persone a cambiare verso di te. Di che fa niente, io scelgo Cristo Gesù. E la parola dice, egli ordinò, vedi quando si infuria Satana, cosa fa? Che si arroventasse la fornace 7 volte più del solito. Alleluia. Già era un fuoco, ma dice 7 volte più del solito di arroventarsi la fornace 7 volte più del solito. Amen. Alleluia. Versetto 21. Allora i 3 uomini furono gettati con le loro tuniche, le loro vesti, i loro mantelli e tutti i loro indumenti e furono gettati in mezzo alla fornace ardente, poiché l'ordine del re era peretorio e la fornace era arroventata
il calore uccise, guardate la parola, gli uomini che avevano gettato Sadrach, Mesach e Abednego nel fuoco, talmente che era forte, il fuoco era così forte che questi uomini che hanno legato, e non sono uomini qualsiasi, perché Nabucodonosor si è scelto dei soldati, dei uomini addestrati per legare questi 3 compagni di Daniele e gettarli lì, ma sono loro che sono stati consumati dal fuoco. Amen, perché la Bibbia dice in 1 Corinzi capitolo 3:17, chi tocca a noi tocca le pupille degli occhi di Dio. Sono loro che non hanno rifiutato, ma sono andati a legare i nostri fratelli. Versetto 24. Allora il re Nabucodonosor fu spaventato, dopo avendo fatto tutto questo, la ragione tornò a lui, che aveva preso questi 3 uomini, non avevano attaccato il suo regno, non si erano ribellati, non è che volevano il suo posto, non è che volevano regnare a posto suo, hanno soltanto detto che questa statua d'oro che tu hai fatto, Nabucodonosor, noi essendo che serviamo il Dio degli ebrei, i nostri padri, noi essendo che noi non adoriamo altro Dio al di fuori del Dio che ti ha dato l'interpretazione dei tuoi sogni, tu li hai presi, li hai gettati. Allora quando Satana va via, vediamo nel caso di Giuda, Satana esce, cosa fa Giuda? Va a impiccarsi. Satana si usa di te, dopo ti abbandona. Satana si è usato di Nabucodonosor, ma quando esce cosa succede? Versetto 24. Allora il re Nabucodonosor fu spaventato. Ma sei un re, perché ti spaventi? La tua parola vale su tutti gli uomini che sono nel tuo regno. Però lì il suo viso non cambiò. Lì, nel versetto 24, Satana l'aveva lasciato, la sua coscienza. L'essere Nabucodonosor era, come posso dire, normale, posso usare questo termine qua. E andò in gran fretta a dire ai suoi consiglieri, non erano 3 gli uomini che abbiamo legati e gettati in mezzo al fuoco ardente? Quelli risposero e dissero al re, certo, o re. Versetto 25. Versetto 25. Ma vogliamo leggere? Sì, lo leggiamo. Qualcuno prende Daniele capitolo 1:7, poi vi dirò di leggere. Versetto 25 dice, eppure disse ancora il re, io vedo 4 uomini sciolti, non legati, sciolti che camminano in mezzo al fuoco senza avere sofferto nessun danno, e l'aspetto del 4 è simile a quello di un figlio dei dei. Leggiamo Daniele 1:7, ci ce l'ha? Daniele 1:7. Il capo degli eunuchi diede loro altri nomi. A Daniele pose nome Baltasar, a Anania Sadrach, a Misael Mesach e a Azaria Abednego. Amen. Allora vediamo qui, alleluia, che è il capo degli eunuchi che hanno dato questi nomi a questi 4 nostri fratelli. Alleluia. Ma la Bibbia dice nel versetto 25, è proprio il re Nabucodonosor che vede non più 3 uomini nella fornace, ma il 4º uomo. E questo 4º uomo è Gesù Cristo di Nazareth. Anche sotto la legge Gesù si manifesta contro Nabucodonosor e libera i 3 amici di Daniele. Era l'agnello di Dio, era Gesù. Per quello tutti i tuoi nemici che vorranno vedere, se sei rimasto da sola, vedranno sempre il 4 uomo. Il 4 uomo è Gesù. Ti vedranno mai sola. Quando penseranno che per te è finito, ci sarà sempre il 4 uomo. L'importanza, tu e io dobbiamo rimanere fedeli a Gesù, fedeli a Dio. Chi ci tocca, Dio li tocca nel nome di Cristo Gesù. E Nabucodonosor, il re di Babilonia, che dice, ma non erano 3 quelli che abbiamo gettato, ma io vedo 4 uomini e non sono legati, sono sciolti, ma ancora camminano nel fuoco. Fratelli e sorelle, è tuo Dio che fa questo, è il nostro Dio che fa questo. Alleluia. Per quello non permetta a Satana che nell'attesa egli nella tua mente rende il tuo Dio piccolo. Di Satana, vattene.
devi dirlo che se ne deve andare, perché lui non può rendere il tuo Dio piccolo. Prima o poi Satana lascerà la tua benedizione e tu loderai Dio. Dice proprio così in Isaia 43, ma ora così parla il Signore, il tuo creatore, o Giacobbe, colui che ti ha formato. O Israele, non temere, perché io ti ho riscattato, ti ho chiamato per nome. Tu sei mio. Quando dovrai attraversare le acque, io sarò con te. Quando attraverserai i fiumi, essi non ti sorreggeranno. Quando camminerai nel fuoco non sarai bruciato e la fiamma non ti consumerà, dice l'Eterno, il Dio di Abramo, di Isacco e di Israele, il nostro Abba Padre. Romani 8:15, è il tuo Dio, è il mio Dio, non è un umano, è un divino, colui che ha creato il cielo e la terra, vive in me e in te, è l'Altissimo, onnisciente, onnipresente. Satana non è onnipresente, Dio sì, e io sono il potente di Israele, il meraviglioso. Alleluia. Io vedo il quarto uomo, l'aspetto del quarto è simile a un figlio, dice la scrittura. Alleluia, dei dei. Benedetto sia il nome di Gesù. Versetto 26. Nabucodonosor si avvicinò alla bocca della fornace ardente e disse: Sadrach, Mesach e Abednego, servi del Dio. Vedete come chiama il loro Dio? Però ci è voluto la prova. Noi quando ci provano tanti scappano. No, noi dobbiamo lasciarci provare. Non è facile. Nella prova di Signore aiutami. I discepoli dicono: vieni in aiuto alla nostra incredulità. Vogliamo dire aiuto al Signore. Non dobbiamo vergognarci o sentirci capaci. Io non sono capace. Io sono capace in Cristo Gesù. È Gesù che mi rende capace. Alleluia. Allora Nabucodonosor riconosce che la sua statua d'oro è dei dei. Ma il Dio che Sadrach e Mesach e Abednego serviva era il vero Dio. Guardate come lo chiama. Nabucodonosor si avvicinò alla bocca della fornace ardente e disse: Sadrach, Mesach e Abednego, servi del Dio Altissimo, venite fuori. E Sadrach, Mesach e Abednego uscirono dal fuoco. Alleluia, gloria a Dio. Versetto 30. Versetto 30. Versetto 30, cosa ci disse? Allora il re fece, vogliamo leggere prima, non possiamo saltare questo, leggiamo il versetto 28. Vogliamo dare gloria a Dio. Versetto 28 dice: Nabucodonosor prese a dire: benedetto sia il Dio di Sadrach e di Mesach e di Abednego, il quale ha mandato il suo angelo e ha liberato i suoi servi che hanno confidato in lui, hanno trasgredito l'ordine del re, hanno esposto i loro corpi per non servire né adorare alcun altro Dio che il loro. Perciò ordinò quanto segue: chiunque a qualsiasi popolo, nazione o lingua appartenga dirà male del Dio di Sadrach, Mesach e Abednego, sia fatto a pezzi e la sua casa ridotta in un letamaio, perché non c'è nessun altro Dio che possa salvare in questo modo. Allora il re fece prosperare Sadrach, Mesach e Abednego nella provincia di Babilonia. Vogliamo leggere Isaia 43, 2, l'abbiamo già letto, e prima Corinzi 10, 13, poi ci alziamo per pregare. Prima Corinzi 10, 13, poi ci alziamo per pregare. Alleluia. Nessuna tentazione vi ha colti che non sia stata umana, però Dio è fedele e non permetterà che siate tentati oltre le vostre forze, ma con la tentazione vi darà anche la via di uscirne, affinché la possiate sopportare. Amen. Questo versetto dobbiamo sottolineare. Dice che non c'è una tentazione che ci ha preso all'improvvista.
Satana viene piano piano, ci tenta, come faceva la moglie di Potifar. Unisciti a me, diceva Giuseppe. Veniva, unisciti a me. Giuseppe diceva di no. A tal punto si manifestò, strappò, ha preso i vestiti di Giuseppe. Giuseppe ha dovuto scappare davanti a quella donna. Alleluia. Allora qui il Signore dice che quando noi siamo tentati, Egli ci dà una via per uscire. Una via per dire no, Signore, io non voglio fare, aiutami. Alleluia. Così 3 amici di Daniele hanno detto, il nostro Dio che noi serviamo è potente a liberarci. Abbiamo letto il versetto 16 a 17. 18 dice, anche se lui non ci libera, diremo allora, ma è la vostra fede? Ma sono arrivati al punto che Nabucodonosor li ha messo contro il muro e hanno detto a Nabucodonosor, noi crediamo che lui può, perché i nostri padri hanno detto quello che lui ha fatto. Ma anche se questo non avviene, sappi che noi, o per vita o per morte, noi non adoreremo le tue statue. Devi dire a Satana, o per vita o per morte, tu non peccherai contro questo Dio. Dice, venite a gustare e vedrete quanto Egli è buono. E noi lo possiamo testimoniare. Se siamo qui alle 5 di mattina, alle 6 di mattina, perché abbiamo gustato questo Dio, abbiamo trovato che veramente Egli è buono. Vogliamo alzarci pregare anche per il fratello della sorella Melania, che ogni spirito di soffocamento possono dare il nome che vogliono, sono dei spiriti o dei demoni, siano legati e che scendono nel luogo arido nel nome di Cristo Gesù, e che la sua vita sia liberato nel nome di Cristo Gesù. Tante volte prima che ci curano fisicamente, l'attacco viene spiritualmente, si manifesta fisicamente. Quando lo spiritualmente è liberato, il fisico c'è la guarigione. Vogliamo alzare la preghiera, vogliamo glorificare Dio. Alza la preghiera, glorifica il tuo Dio. Benedetto è il nome del Signore Gesù. Gloria a te, Signore Santo, degno sei. Signore, ti vogliamo ringraziare ancora stamattina per la tua parola che abbiamo deliberato. Questa parola che è spirito e vita, prende vita e forma in noi. Ancora come i 3 compagni di Daniele, vogliamo con il tuo aiuto, Spirito Santo, rimanere fermi nella fede che abbiamo testimoniato. Signore, ti ringraziamo perché questa parola ci edifica, ci fortifica la nostra fede, fortifica nel credere in questo Dio vivente, potente, che ci ha dato Gesù Cristo di Nazareth. Ancora stamattina, Padre, nel nome di Gesù, ti presentiamo il fratello della nostra sorella, che la tua mano possa raggiungere dovunque egli è e liberarlo nel nome di Cristo Gesù. Invochiamo il tuo sangue, il fuoco dello Spirito Santo tuo, consuma ogni spirito di soffocamento nel nome di Cristo Gesù. Padre, la affidiamo nelle tue mani. Nascondi la sua vita nel segreto della tua dimora. Che ogni spirito di morte sia arrestato e legato e che scenda nel luogo arido. Nel nome di Cristo Gesù. Ancora stamattina proclamiamo e dichiariamo la parola che sta scritta in Deuteronomio, capitolo 28, 1 a 14. Papà, non siamo andati ad adorare altri Dio. Tu hai detto a Mosè di dire questo a Israele se rimane fedele. Signore, per una via verranno, versetto 7 del libro di Deuteronomio, capitolo 28. Ma per 7 via fuggiranno, per una via verranno, ma per 7 via fuggiranno. Chiunque è venuto contro di noi, per la potenza della tua parola, per la potenza dell'opera compiuta, cominciano a fuggire per 7 via nel nome di Cristo Gesù. Versetto 13 ha detto siamo la testa in alto, non in basso, né la coda. Rifiutiamo il basso e la coda stamattina nel nome di Cristo Gesù. Ungici dell'olio tuo, allontana da noi ogni virus, ogni malattia della nostra vita, della nostra famiglia, della nostra casa, delle persone che noi amiamo, Signore, del paese che apparteniamo, in tutto il mondo nel nome di Cristo Gesù. Signore, che il tuo spirito sia con il nostro spirito, che i nostri pensieri siano i pensieri delle cose di lassù, perché noi siamo diventati per grazia cittadini di lassù. Rimani con noi, benedisci, proteggici. Padre, ti chiediamo ogni cosa nel nome potente e prezioso, unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Signore, ti prego ancora che 5 verrà a vedere quanti siamo, vede il 4 uomo, che 5 verrà a vedere quanti siamo nelle nostre case, 5 verrà a vedere nelle nostre case, papà, vedono il 4 uomo come Nabucodonosor ha visto il 4 uomo. Nel nome di Cristo Gesù noi invochiamo lo spirito e la vita della parola che abbiamo predicato questa mattina, e ogni casa, ogni famiglia del corpo di Venegone inferiore, nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen, amen, amen. Pace a tutti.